Luna, andiamo dai, andiamo, vieni, vieni, non si muove, un bufazzetto, vieni, la topolina che torna, e si è svegliata, si ovviamente ti svegliate, si ispelina, avremmi, un bucino. Vieni, cosa c'è? Cosa? Oh piccolina, brutta, mon'è? E questa zampa? Quanti baccetti? Quanti baccetti? Amore, amore, baccettini. Buongiorno, buongiorno cagnolino mio, buongiorno. Il cane che mangia il gelato. Mangia, mangia papà, mangia papà, mangia, mangia. Quindi? Quindi? Vai, vai. Dov'è? A mezzo più. Quindi? Quindi? Dai, vatti una corsa. Vai, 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 vai. Vai, prendilo, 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 portalo fuori, portalo fuori. Prendilo, prendilo Luna. Apri la porta. Prendilo, prendilo. Prendilo, eccolo lì Prendilo lo stronzone Prendilo, amore, poverina Non riesce È tondo Prendilo, prendilo Vai, vai, luna, vai Vai, vai No, se ne va, ma perché fa così? Vieni qui, vieni qui Dai, vieni qui E che cazzo E se non può andare Stai facendo il video Non mandiamo tua mamma Vieni qui Oh Dio Si stende tutta quando si stende Vuole l'amore Ma chi sei tu? Ma me? Ma io? Qua qua qua, luna qua qua Ma io Ma tu non sei un cane E sta Che schifo Non fai niente Tanto caldo, è vero amore? È vero? Dammi un bacino Amore, le coccole piccolina Vuole i bacetti Tanti bacetti Isperata dal caldo Voglio andare ad abitare in Polonia No, Polonia Al Polo Nord Ciao a tutti Io sono Luna E ho tanto caldo Tanto caldo È la sua posa preferita Ma un cane può stare così Delle zampe Delle belle zampe Una pancia Una pancia Una bella pancia Ti vedo cocolare Coccolona Lei dov'è? Lei dov'è? Lei dov'è? Lei dov'è? Si muove Tutti Si muove Oddio Eccola qua Buongiorno Buongiorno a tutti Io oggi ho freddo E mi ne sassoggio le poperte Per rumore Ma guarda quando sei piccola Cana Salute a tutti Ciao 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 Il cane è oro Ti piace qui amore? Ti piace? Vuoi andare a casa? Io vorrei molto Andare Questo è quello che ti aspetta Se hai un cane Tante l'ova La mattina Un sacco di bacetti La lavata della mano Ciao a tutti Io sono Luna E sono in fase relasc Sono in fase relasc Ti amore Ti amore Andiamo Bastarda ma l'hai visto L'hai visto L'hai visto L'hai visto L'hai visto L'hai visto No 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 Ci sono le tette Non vedo Dov'è? Si Due No no Lo senti Ma non lo vedi Dov'è? Dov'è? E' di là E' di là E' di là Ho capito che è qui Aia Io ci sono sotto però Dov'è? Dov'è amore? Dov'è? Dov'è? Devi darglielo a mano Dov'è vai? Tu Tu Guarda Guarda Non c'è niente Guarda Cosa c'è niente Non ce l'ho Dov'è andata? Dov'è andata? Chi c'è là? Chi c'è là? Amore mio Con la fanno uscire pazza Snervante questa giornata Dov'è? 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 Ma dov'è? Dov'è? La fanno uscire pazza Non c'è Non c'è Basta Basta Niente pupazzetto Dov'è pupazzetto? Dov'è? Il cane è pazza Dov'è? Dov'è? Dov'è mio pazza E io lo cerco dietro di te Non ce l'ho io amore Non ce l'ho Alza Ti ho dato di in piedi Non ce l'ho io Guarda Non c'è Non c'è più qua Dov'è? Dov'è? Non c'è Non c'è più qua a chi parli cosa ci vuoi dire a chi parli a chi parli cosa ci vuoi dire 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 a chi parliwegs e quindi e quindi oddio signora signora per favore un po' di cora signora com'è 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 la storia eh? non vuoi bene come mi vuole bene questa zona com'è se è un cavallo madonna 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 sei una semia non sei un cane sei una semia sei una semia vieni qua dammi i bacetti dammi i bacetti dammi i bacetti dammi i bacetti è un bicicletta ma perché piange cosa c'è luna qual è il problema qual è il problema dici dici il mento i bacetti nel mento nel mentino ciao ciao tutti sono luna ciao ciao basta basta finito finito come amore come amore com'è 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 e quindi sono arrivate non mi vuole le coccole vieni qua subito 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 boh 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 mamma mia mamma mia quanto è lusamente cosa senti cosa senti cosa senti cosa c'è cosa c'è cosa c'è cosa c'è amore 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 nuna madonna è un cane di pelo ah è stannuto un altro quello definitivo no basta era quello di prima bello amore bello amore bello amore come sono cattiva come sono cattiva sono occhi rossi sono sono occhi rossi Grazie a tutti. Grazie a tutti. Amore, quanto sei felice che sono tornata? Eh? Quanto sei felice? Non ti piace, non gradisci? Me ne vado proprio, signora. Luna, ma non senti una presenza di fianco a te? Oddio! Oddio! Cos'è che so... Come on, amore. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì, sì.